Giampaolo, è stato una tirata massacra, per me finalmente non mi buttava, ho completato un cento la mia vita, ho completato i quattrocentomini a terra, è stato un felicissimo, mi buttava, we're a trend. Oh, good friend, we're good friend, we're good Colombo, congratulations for Mario Panjari, finished 14th peak.